Abbiamo vinto, abbiamo vinto, meritato Argento 2 ovviamente Grazie per la visione Qui abbiamo delle cose da aprire, due star, abbiamo queste star, mitico, attenzione Legendario, legendario, incredibile raga, incredibile, vediamo cosa c'è Oh, nuovo brawl, abbiamo un moe, che cazzo è un topo raga Ma questo brawl è rete di questa stagione qua, io non ho capito ancora raga Incredibile, incredibile, non lo so raga, non lo so, non lo voglio manco sapere Non mi interessa raga, abbiamo trovato il brawler nuovo Mille monete Altra star, rara, super raro E vabbè, vabbè, ci accontentiamo Raga, abbiamo trovato moe raga, abbiamo anche il gattino da migliorare, qua lo miglioriamo anche Raga, mi sarebbe che era il brawler di questa stagione raga Incredibile Andiamolo subito a migliorare Il più possibile Già, livello 7 raga Facciamo una partita, vediamo se me lo fa provare, perché non lo so, non lo so Livello 7 non è altissimo, vediamo se me lo fa provare qua Non so nemmeno che forma abbia qua nel riquadro Oh raga, mi sa che non me lo può usare No, non me lo può usare raga, è bloccato Almeno di livello 9 deve essere Vabbè, 8 bit ho scelto a cazzo Per rapina 8 bit raga Andiamo bene, proprio bene Non voglio sapere cosa succede adesso 8 bit in rapina Vabbè, vabbè Mamma mia raga, già cominciamo come il cazzo qua Non ci si sta a capire niente raga Non si sta a capire niente 8 bit in rapina Ho fatto una kill, ho fatto Porca puttana raga Praticamente non ci siamo mai avvicinati alla loro cassa Porca troia Porca troia raga Sì, guarda questo, guarda Vabbè dai, abbiamo perso dai È inutile che ci giriamo intorno Vabbè Vabbè Abbiamo perso Però ci eravamo avvicinati moltissimo Ma io vorrei portare questo qua a livello 9 Solo che non ho monete, cazzo Peccato, peccato Oh raga, posso prendermi questi biglietti gratuiti Vabbè Quanti ne abbiamo adesso di questi dollari qua Dove si vedono qua, nel Krusty Krab Qua si vede 1759 ne abbiamo Praticamente non ci compro un cazzo Eh vabbè Uh, con questo è anche 10 star può venire Ok Ok, ok, ho capito cosa comprare Vorrei comprare questa qua Ci vogliono 5400 E ci danno 10 star Vabbè Allora, in Krusty Krab Ci sono ovviamente dei dollari da ritirare Connessione interrotta Vabbè Vabbè Come dici tu Allora, gratuito Abbiamo da ritirare i dollari qua Abbiamo anche questa skin qua No skin Questa emoticon gratuita Ne abbiamo un'altra Vabbè Non so cosa ci faccio io con queste cose 1000 dollari, gratuiti Ok, ok Buono questo Vabbè andiamo a fare ancora sai classificate Basta dai KO Io già so chi mi devo prendere Già lo so Eccolo qua raga Eccolo qua Io adesso mi metto qua dietro E aspetto che spuntano come i funchi Cazzo Non spuntano come i funchi Questi sono coglioni Oddio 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 Cazzo Mi ha fottuto quel coglione di merda Mi ha fottuto Ah se ti prendo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Coglione di merda Cazzo Dove è finito? Porca troia Porca troia Non ci voleva questo Non ci voleva questo E' inutile Abbiamo perso lo stesso Vabbè Vabbè Ci rifaremo ora E vabbè Corvo di merda Vabbè Affanculo vai Cazzo Ora sono fottuto io però Porca puttana mi resta l'overdrive però Uh l'ho ucciso L'ho ucciso Lo posso uccidere? Sì ce l'ho fatta a culo Ce l'ho fatta a culo raga Mamma mia Partita incredibile Ne ho uccisi due Sì tu parti qua con l'over Drive di sti coglioni Fuori dalle balle vai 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 Sì Questa è la vera potenza raga Ho fatto bene a prendermi il gelindo questa volta Ricercati Andiamo di gelindo ma sì dai Ma vai di Iris tu Rapina Questo evento mi piace un po' meno Andiamo di gelindo Ci voleva tanto Non lo so Dobbiamo subito attaccare E non lasciare tregua agli avversari Porca puttana cosa ho detto finora Succede tutto il contrario di quello che ho detto finora Sono loro che non lasciano tregua a noi Cazzo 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 ragazzo No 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 Mamma mia ma che cazzo vi prendete i personaggi se poi non siete capaci manco ad usarli Vabbè Di nuovo rapina Porca di quella puttana Troia Puttana di merda Dai così dai Non è possibile così Stavolta mi prendo questi qua Ti faccio vedere come ti apri il culo adesso Dai dai 73-69 Tutti sti cazzo di danni vi siete fatti fa Madonna Porca troia Porca di quella troia Porca puttana raga Eh mi sa che ce l'hanno loro la vittoria Porca puttana per pochissimo K.O Riscattiamoci qua perché Porca puttana Uccido tutti cazzo Apriamo le culo dai Apriamo il culo Questi quattro deficienti qua Anzi tre Sono pure scarsi E uno è partito dai Abbiamo vinto il primo round Dai andiamo a vincere anche il secondo Grazie a tutti cazzo di Grazie per la visione